Che è successo? Attenditi da lì! Aspettate Bocche! No, no! Pesco di me! Giangi, tappati il naso! Che c'hai il cazzo? Ma è il cabucchio! Cristo santo! Siamo praticamente in un soborgo di Cernobyl Qui è tutto completamente distrutto E abbandonato E franato soprattutto Mo' tocca a me Segnale di pericolo Cerco di documentare Le atrocità Muoviti! Da cazzo siamo Ci trovo